Bella è l'attesa delle nozze Bella è l'attesa delle nozze, trepidante ogni meandro del cuore e parlano e cantano e danzano gli oggetti della casa tutta, segreto ogni angolo spigoli ove, fausti, rami inaguato, franetici mordono ritmi e un gatto fanolone salte improvvisa su tavoli, furibonde divani e a vinghiate alle grate si smuovono finalmente radici in pozzi strette d'acquarelli e impastati, ornati obelischi aprono piazze di mondi lontani di spezzi e colmi e profumi di rabbia, di incensi preludi d'amore e le pareti, le pareti ridono folli di danze e sobbalzi e le finestre, le finestre si sbracciano d'incanto a rubare la luce che un sol felice ha iragiato anzi l'alba e stupiva nella notte un chiarore diffuso che schiariva in sonne ogni viso oggi e un giorno in cui tutto accadrà